Buonasera a tutti da Sorbo, Serafino Cappellupo. Come ti chiami? Salutiamo, ciao. Saluti. Come ti chiami? Come ti chiami? Serafino. E saluto a tutti gli zii, i parenti e i cugini a Ciccani. Se io mi aiuto all'acqua della montana, consigli che io ne chiedono la settimana. Per tu che vivo io, per tu l'amico mio. E mi chiedo l'amico del montaleone, mi rubino il cannatone. Io ti nasci a pomosuti, aiutti la sogno quattro, abbiamo il prefi del sindaco Saku. Bravo! Ciao, ciao America, ciao, ciao. Salutiamo a tutti, ciao, ciao, ciao. Ciao Gio e Mario, saluti da Sorbo. Un abbraccio a tutti, ciao, ciao.